Paratona, basta finiti il tiro, andiamo Porco di che... mamma, attraverso Ezzo c'ha il mirino automatico Indiaga e botta Sono impulati il pallone Ci infottiamo tutti i palloni Ma no Se viene su con lo steward lì, te lo riprende sì il pallone Se li infolano tutti, sono pazzi Minchia, non rimane più un pallone Ma sempre che io sono incinta, non incinta, esco incinta Ma non ne tirano qua uno Se li fottono tutti i palloni, non ne vedi più Mamma mia Tu hai assegnato la spezia al canto? No Eh, io guardavo i palloni Dio porco, veramente Sì Andiamo Minchia Che incurate, qui che cazzo Eh, qui fa per la difensiva che abbiamo fatto E' tutto il tempo che fa per la difensiva Eh, ma buh No, ma entrava Secondo lui è un pallone Secondo lui è un pallone Secondo lui è un pallone Vedi Togliela fischiare Ma questo è un pallone Il pallone Il pallone Il pallone Ehi C'è anche gol Attenzione, vediamo Forse non glielo dà Sta ferma Ehi Ecco C'è la pubblicità No ma c'è la pubblicità Cazzo coi Stanno fregando tutti i palloni Stanno incazzando ahahah si ciullano stanno ciullando tutti i pallori nooo vabbè ma che cazzo se ne parlo i pallori? tanto fanno cagare su quelli del Vicenza, su quelli della Serie Cisti qua te ne frega se fosse un pallone autografato non posso capire è andato buono nooo eravamo convalidato nooo vabbè non c'è più nessuno basta, fate via tutti